Ciao a tutti. Raga, il punto è che oggi siamo, io sono imbruttita, mio amosino no, mio amosino fa gli origami, né, mio amosino. Mh-mh. No, io oggi sono imbruttita eh, perché sono sì, perché ve lo giuro che non sembra, sai? Però per me a volte è molto difficile capire, assim, dare una razionalizzare tamanha irracionalità, tamanha malvagità umana. Allora, intanto, la- questa settimana non ho mandato mio figlio a scuola, sinceramente non ho mandato perché io avevo letto gli atti, ma non avevo ancora avuto il tempo di riflettere su ogni parola, su tutto ciò. E l'ho riflettuto e mi sono spaventata perché ho pensato, ma aspetta, io come posso stare serena sapendo che io lascio mio figlio na mano di persone che hanno avuto il coraggio di dire che lui non sa appunto usare i bagni e tutte le altre cose che ho letto. E quindi ogni volta che appariva nel registro giustificare l'assenza, io non ho resistito, perché voi dovete sapere che io sono un po' ironica, sarcastica, guardi che io mi conosco alla perfezione. Infatti, lei sai che cosa lei mi ha detto che ha scritto? L'ho fatto imparare a già i Allora, la gambetti. maestra che è stata la sua maestra di italiano per tanti anni e adesso è di storia, negli atti ha scritto che il bambino non sapeva Pigià. pigià, come se non sapesse pigià. Allora, la scena è che lui non aveva tirato i sciacquoni, ok? Quindi, quando la bidella ha fatto presenti, lui ha preso la borraccia di acqua e ha messo nel vate e la maestra ha detto come se non sapessi che doveva solo pigiare il tasto degli scarico. Allora, io vedo due cose gravi, sa? Non so se il problema sono io, ma io vedo due cose di gravi. Intanto, allora, immagini che tu vai in bagno e subito dopo qualcuno vai a guardare i tuoi bisogni. Quindi io intanto, assim, vedo questa scena come una cosa grottesca, che il bambino è come se lui, già da tanto tempo, perché io sto parlando di atti che sono stati dichiarati a giugno dell'anno scorso, che se io fosse al corrente non avrei scritto lui più neanche quest'anno all'arcivescovile, l'ho scritto perché io non sapevo di queste cose, altrimenti non avrei rinnovato la sua iscrizione. Eh, la, quindi è grave perché è come se lui fosse appunto sorvegliato in ogni momento. E la seconda cosa, una maestra di italiano dire pigià è gravissimo, e la terza cosa perché ovviamente è una grandissima bugia, perché una che dice così non sa che questo bambino, a parte che stiamo parlando di un bambino che adesso fa la quarta elementare, che è lì dalla prima elementare. Stiamo parlando di un bambino che ha sempre frequentato comunque delle ottime scuole a Trento, perché mi sono sempre ho sempre avuto premura di fare lui andare nelle migliori scuole. Anche quando lui è andato in quella pubblica, l'asilo, quando siamo tornati del Brasile, l'asilo alla Vis, e anche un pochettino lui ha fatto l'asilo a Vilazzano, un po' prima del Covid. Eh, la, a parte che sono comunque delle scuole di riferimento nel territorio e a Trento, e poi principalmente quella di La Vis, come ho detto, io ce l'ho con la Vis, con quelle persone che hanno lavorato per distruggere per invidia me e mio figlio. Però alla Vis ho conosciuto molte brave persone, una di quelle è stata la sua maestra Roberta, che per più di 30 anni era maestra di asilo, poi lei adesso è in pensione. E quindi, come ho già detto, io ho i certificati
dell'asilo, che dice esattamente il contrario di quello che questa maestra, nella quarta elementare, dopo aver passato 3 anni essendo maestra del mio figlio, si è tirata fuori adesso, che lui non sa usare i servizi igienici, mentre quella dell'asilo di Lavis parla che lui sa impugnare bene la penna, che lui sa usare in autonomia i servizi igienici. Guardi che lui era molto piccolo quando ha frequentato l'asilo di Lavis. Poi anche altre persone che ho conosciuto, bellissima, bellissima, è la sua, come si chiama, Tata, la Betty, che non è maestra, che si dice, comunque, la sua allenatrice di tennis, la Betty. Ottavio è rimasto, Ottavio ha fatto 2 colonie di tennis successiva negli anni. Io, negli anni che ho lavorato per la San Carlo, durante le vacanze, lui faceva la colonia di tennis con Betty, che è comunque anche lei un punto di riferimento in quella zona di tennis. E quindi, assim, guarda, è tutto talmente senza senso, le cose che io ho letto in quegli atti, che io mi sono chiesta, ma io come faccio a mandare mio figlio lì, principalmente adesso che loro ci tengono tanto a mandare mio figlio nel corridoio della neuropsichiatria infantile per imbottire lui di certificati e di psicofarmaci, e comunque con tutte le altre cose che ci sono, che mi amano nel fuoco oramai per la curia di Trento, dell'arcivescovili, per queste cose di pedofilia eccetera, se non metto la mano, come faccio? E quindi non l'ho mandato. Comunque oggi ho ricevuto una raccomandata, vediamo, perché io sono seduta, Tata, aspetta un attimo, io sono seduta, no, lascia, io sono seduta ad aspettare veramente assim, gli eventi, perché è tutto talmente surreale, ma surreale, e la bugiardice di loro è talmente grande. Comunque, se volete sapere cosa abbiamo fatto, sai, al contrario di quello che dite voi, io non sono quelle mamma e passa, no, quindi mio figlio è qua, Tata, vieni. Noi siamo qua pensando quale sia la cosa migliore da fare, cercando anche di contattare le persone giuste, perché ovviamente senza andare a scuola lui non può stare, né? Però allo stesso tempo fidarsi dell'arcivescovile è un po' difficile, principalmente partendo del presupposto che non è una scuola pubblica, è una scuola paritaria, quindi pensare che tu devi pagare 2.000 euro per rubare il tuo figlio, fai 2 conti, né? Mi sembra proprio da stupidi. Insomma, noi siamo a casa, stiamo bene, saluta Tata. Stiamo bene, stiamo leggendo un bellissimo libro sul Riva del Garda, sulla storia di Garda, Lago di Garda. Mio amorzinho sta facendo tanto origami perché gli piace, e poi abbiamo visto la Divina Commedia, né, Tatino, Inferno, Purgatorio, Cielo. A te è piaciuto di più quale? Il cielo. Quale parte del cielo ti è piaciuto di più? La parte più alta. L'Epireo, dove c'era Dio? Sì. Insomma, stiamo facendo la nostra cultura, che è una cultura vera, una cultura che racconta la storia vera di tutti i popoli, che non siamo tutti uguali storicamente e culturalmente, ma c'è qualcosa che ci unisce, che è il fatto di essere umani, ok? E niente, vorrei lasciare anche questa e dire che sono in stand by letteralmente. State sereni, tranquilli, voi che lavorate contro di me, voi che lavorate
per denigrarmi con la scusa che volete tutelare il bambino. Io sono solo in stand-by perché la vostra cattiveria, la vostra malvagità e anche la vostra mancanza di intelletto a volte è molto difficile da digerire, sai? E una ultima cosa, perché io sono tanto spaventata? Perché principalmente per quanto riguarda la famiglia Pergolizzi, voi dovete capire che io ho letto in quegli atti il suo zio che io stavo per portare Ottavio a novembre dell'anno scorso. Io stavo, novembre, un po' prima, io stavo per portare Ottavio da lui. È stato il suo maestro degli sport che lui fa attualmente che ha detto: Carla, non fare, perché se tu porti lui in Puglia, principalmente nei posti dove ci sono quelle scuole del bosco, al bosco, lui sparirà. Guarda, non fare, mi ha raccontato alcune cose che lui sapeva perché per un periodo ha avuto contatto con quel territorio. Ma la cosa orribile è che mentre io mi mettevo d'accordo per portare Ottavio dal suo zio, il suo zio a giugno aveva dichiarato le orribili cose che io ho letto negli atti. Addirittura lui si è riferito a me come quella donna, quando in verità in quel periodo che lui parlava tutte quelle bugie di me, noi ci parlavamo al telefono, i dettagli. Per questo dico che è un po' difficile la cosa, perché giustamente c'è di mano molta mafia, perché lui aveva detto così: vuoi che io parli con un'amica della mia sorella che è carabinieri? Allora, fortuna che il mio cuore ha detto così, non lascia perdere, anche perché è amica della sorella che quando è stata qua, io e Ottavio siamo finiti a dormire na casa della madrina di battesimo di Ottavio. Quindi già di lì si capisce tutto, né? E quindi ho detto no, però il problema è perché se la sua sorella ha un'amica carabinieri, sai che i carabinieri si coprono le spalle, né? E poi io vorrei anche arrabbiarmi con i carabinieri, il problema è che non mi viene di arrabbiarmi con loro, perché loro non possono sapere la verità, loro sanno quello che c'è scritto negli atti, eppure io, se non fossi io, immaginerei una persona orribile di quelle che c'è scritto negli atti. Io infatti io non ho rabbia dei carabinieri e a me dispiace non poter contare con la sicurezza delle forze dell'ordine. Ma io non ho rabbia di loro. Io ho tanta paura, ma paura di questa famiglia Pergolizzi, perché sono veramente persone che hanno dichiarato il falso di sana pianta, non hanno considerato il pericolo in cui hanno messo il bambino, per cui il mio risultato finale è sempre lo stesso. Sono falsi, bugiardi, il meccanismo è un meccanismo ripetitivo di generazione in generazione, perché la prova ne ho nella cassaforte, la prova ne ho con il libro della sua sorella, la prova ne ho con la mia esperienza propria, e quindi ho paura di quella gente, e sono completamente disgustata. E effettivamente sempre la famosa sorella che aveva scritto libri, mi ha spedito il libro, mi aveva detto di fare soprattutto attenzione a questo benedetto fratello, a questo benedetto zio della Puglia. Le ha dato un nome specifico a lui, le aveva detto: Carla, stai attenta che lui è... La parola in italiano io non mi ricordo, ma questa parola mi ritorna in mente, perché leggendo gli atti lui ha provato quello che aveva detto lei.
E anche lei ce l'aveva tanto con la sua mamma, che io l'ho difesa sempre, sempre e comunque, però leggendo gli atti, anche se, come ho già detto, capisco, anche perché lei ha parlato male di me, poi alla fine ha detto così, ma io non voglio che il bambino sia tolto da lei, perché lei si è sempre prodigata dall'inizio. È come se lei conosce la sua famiglia, conosce la Sicilia e conosce il suo meccanismo. Forse io sto essendo ingenua nuovamente, ma assim, io preferisco immaginare questa donna nel senso buono, come una madre di 4 figli che sta solo cercando di difendere la sua famiglia, e quindi ha lasciato questo segno, ma io non voglio che tolgano il bambino da lei, è come se stessi dicendo, guarda, io dico quello che è normale che io dica perché io devo difendere mio figlio, ma lasciate il mio nipote dalla sua mamma che è più al sicuro. Io ho voluto interpretare così la cosa e me lo auguro che in cuor suo è questo che lei ha voluto dire, lasciate il mio nipote con la sua madre che lui con lei è al sicuro. E me lo auguro che di qualche forma un angelo metta in testa e scacci questa curatrice che non cura niente, queste assistenti sociali interessate solo in accaparrare un bambino da mettere in una struttura che non c'è bisogno. Io veramente, guardi, io prego a tutti gli angeli santi e a Dio che illumini il giudice Pietrapiana o chiunque lo sosterrà, perché a questo punto non mi spaventa neanche se io arrivo nel giorno dell'udienza e è un altro. L'importante è che sia uno che faccia giustizia, che non consegni né me né il mio figlio nel corridoio del disperati per fare i capricci di un narcisista e di questa famiglia che oramai perpetra, ho già visto gli abusi psicologici da generazione in generazione. Alla prossima.